Dio
e del Figlio Santo. Signore che tutti ama e benedice con voi. Anche per l'esempio che ci dona la ventura vescovo generale dell'ordine francescano. Davanti a te, Signore, con le nostre povertà, ma anche con la fiducia di bambini. Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison. Dio d'ogni bontà, misericordia di noi, perdona ogni peccato, ci conduce. Gloria a Dio nell'alto dei cieli e pace in terra dal Signore. Ti adoriamo, ti glorifichiamo, ti rendiamo grazie immensa. Signore Dio, Re del cielo, Figlio. Signore Dio, Agnello di Dio, Figlio. Tu togli i peccati del mondo, tu hai pietà di noi. Tu che togli i peccati del mondo, tu accogli la nostra supplica. Tu che siedi, tu hai pietà di noi, perché tu solo il Santo, tu solo il Signore, tu solo l'Altissimo Gesù Cristo con lo Spirito Santo, nella gloria di Dio. Amen. Ci raccogliamo. Padre di infinita bontà, a tutti riuniti nel ricordo della nascita al cielo di San Bonaventura e doni di essere illuminati e diventare raggianti. Dal Libro della Sapienza. Ho amato e corteggiato la sapienza fin dalla mia giovinezza. Ho bramato di farla mia sposa, mi sono innamorato della sua bellezza. Ella manifesta la vive Signore dell'universo, l'ha amata. Infatti è iniziata la scienza di Dio e discerne le sue opere. Essa è un bene desiderabile in vita. Che cosa c'è di più ricco della sapienza che opera tutto? Se è la prudenza ad agire, chi più di lei è artefice di quanto esiste? Se uno ama la giustizia, le virtù sono il frutto. Ella insegna la prudenza, la giustizia e la fortezza, delle nulla è più utile agli uomini durante la vita. Ritornato a casa, riposerò vicino a lei, perché la sua compagnia non dà amarezza, né con lei. Su queste cose dentro di me e pensando in cuor mio che nella parentela con la sapienza c'è l'immortalità e grande godimento vi è nella sua amicizia e nel lavoro delle sue mani sta una ricchezza inesauribile e nell'assidua compagnia conversare con me. Andavo a cercare di prenderla con me. Parola di Dio. Il mia parte di eredità è la mia vita. Per me la sorte è caduta su luoghi deliziosi. La mia eredità
di notte il mio animo mi istruisce. Io pongo sempre davanti a me il Signore, sta alla mia destra, non potrò vacillare. Il mio cuore gioisce nel Signore. Questo gioisce il mio cuore ed esulta la mia anima. Mi indicherà il sentiero della vita, gioia piena la tua presenza, dolcezza la tua destra. Il mio cuore è nel Signore. Alleluia, alleluia. Siano come lo splendore. Coloro che avranno alla giustizia risplenderanno come le stelle per sempre. Alleluia, alleluia, alleluia. Signore con voi. Dal Vangelo secondo Matteo. Allora Gesù disse ai suoi discepoli: voi siete il sale della terra. Se il sale perde sapore, con cosa lo si salerà? A null'altro serve che ad essere gettato via e calpestato. Voi siete luce del mondo. Non può restare nascosta una città che sta sopra un monte, né si accende una lampada per mettere l'appoggio ma sul candelabro, e così fa veda le buone glorie che ne e intanto sarà sarà consiglio nel re. Parola del Signore. Anche così degli amici. E San Bonaventura, lui ovviamente fu guarito grazie a San Francesco. Di San Bonaventura quello che colpisce, lui è asmo. Adoperando, pensiamo alla parola, che veicola un'idea di Dio da propiziare di aver paura. Ma così ne abbiamo fatto disserare con la tornare del Vangelo, anche di questo, senza aiutarci poeta a diventare innanzitutto Gesù vi siete il sale della terra, scusatemi. No, siete. Lui dice io sono la io, la, e di noi
vivono le beatitudini. Guardate che qualsiasi quante sopra. Sì, però. Poi dice Gesù che sia venuto a catturare l'edificio, legge dei profeti. È venuto in me, vuol dire assimo, dare compimento. Solo di questi aspetti. Prima parla della legge, adesso mi in quella di quello che consegue rispetto alle 10 non vale ciò che fa Dio per te. Allora dice quelli che non insegna minimo era gioco di parole grande. È bello tenere presente. Benedetto sei tu, Signore Dio dell'universo, della tutto questo pane, frutto della terra, lo presentiamo a te per cibo di vita eterna. Benedetto sei tu, Signore Dio dell'universo, dalla tua bontà abbiamo ricevuto frutto della vita perché diventi per noi bevanda di salvezza. Pregate perché possiamo offrire sacrificio gradito a Dio Padre in misericordia, il Signore riceve dalle nostre mani. A lode e gloria del suo nome per il bene nostro e di tutta la vita. Padre, questo sacrificio che ti offriamo alla ricordo di San Bonaventura e doni di esprimere nella vita la passione del tuo Figlio che ora celebriamo in alti i nostri cuori.
grazie al Signore. È veramente cosa buona e giusto renderti grazie e benedirti, Padre, in ogni cosa. Cristo Signore proclamò e volle la sua Chiesa sale della terra, luce del mondo. All'inizio di questo progetto d'amore e buon con doni di intelligenza e soprattutto di sapienza, perché fosse luce riniere della Chiesa, lampade del vivo fulgore. Per esempio, ci uniamo i cori celesti per elevare la tua lode. Santo, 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 il Signore Dio dell'universo, i cieli e la terra sono pieni della tua gloria. Osanna, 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 dei cieli. Osanna, Osanna, Osanna nell'alto. Detto colui che viene, Signore. Osanna, Osanna dei cieli. Osanna, Osanna, Osanna nell'alto dei cieli. Padre veramente santo, fonte di ogni santità, santifica questi doni con l'effusione del tuo Spirito, perché diventino per noi il corpo e il sangue di Gesù Cristo nostro Signore. Egli, offrendosi liberamente alla sua passione, prese il pane, rese grazie, lo spezzò, lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete e mangiatene tutti. Questo è il mio corpo offerto in sacrificio per voi. Prese il calice e rese grazie ai suoi discepoli e disse: tutti. Questo è il calice del mio sangue. Voi fate questo in memoria. Mistero della fede. Celebrando il memoriale della morte e risurrezione del tuo Figlio, ti offriamo, Padre, il pane della il calice della salvezza, e ti rendiamo grazie per averci ammessi nella tua presenza sacerdotale. Ti preghiamo umilmente per la comunione al corpo e al sangue di Cristo, lo Spirito da uno. E ricordati, Padre, della Chiesa tutta, rendila perfetta nell'amore, in unione con il Papa, il nostro Vescovo, presbiteri e diaconi. E ricordati delle sorelle che sono addormentate certa della risurrezione e di tutti, e la luce di noi tutti, è immune da aver parte insieme con la Beata Vergine Maria, con gli Apostoli e tutti i Santi che in ogni tempo ti furono graditi. In Gesù Cristo, tuo Figlio, danzeremo la tua vita. Per Cristo, con te, Dio Padre, Spirito Santo, ogni onore e gloria per eternità. Comunione con tanti fratelli di fede. Dacci sempre del nostro pane. Tu rimetti a noi i nostri debiti,
così che anche noi rimettiamo i nostri debitori e non abbandoni mai i nostri giorni. Per tua bontà vivremo sempre liberi dalla tristezza, sicuri da ogni paura, nell'attesa che si compie la beata speranza e ritorni glorioso. Rido la mia pace, non guardi perché del mondo, abbi pietà di noi. Agnello di Dio, del mondo, dona a noi la pace. eccola colui che toglie i peccati del mondo, beati invitati alla cena dell'agnello. Ma di soltanto Solo tu sei il mio pastore, niente mai mi mancherà, solo tu sei il mio pastore. Mi conduci dietro te, sulle verdi alture, ai ruscelli tranquilli lassù, dove più limpida l'acqua per me, dove mi fai riposare. Solo tu sei mio pastore, niente mai mi mancherà, solo tu sei mio pastore, o Signore. Siedo alla tua tavola che mi hai preparato, ed il quella di felicità che per amore hai versato. Solo tu sei mio pastore, niente mai mi mancherà, solo tu sei mio pastore, o Signore.
Preghiamo. Luce Padre, infondi in noi tutti lo spirito del tuo amore, con l'esempio di Bonaventura, amandoti in tutte le cose sopra ogni cosa. Giungiamo tutti alla celeste beatitudine per Cristo nostro Signore. Il Signore è con voi. Vi benedice Dio Onnipotente e Misericordioso, Padre e Figlio e Spirito Santo. Andate in pace. 390. Ave Signora Santa, Madre di Dio Maria, Ave Regina per sempre Vergine, eletta dall'Altissimo Padre, data col Figlio e con il Santo Spirito, Signora Santa, Dio mia, in te riposa ogni virtù di Dio nato, ma la